Dobbiamo raccogliere 32.000 grappoli in meno di 24 ore per fare il vino all'interno della nostra cantina. L'uva infatti è già troppo matura e non possiamo aspettare un giorno di più. Qui dietro c'è la nostra piccola cantina dove durante la giornata di oggi faremo il vino. In particolare questo attrezzo si chiama diraspatrice e sarà molto utile, infatti permette di separare la parte interna del grappolo dagli acini, insomma. Pensate che qui all'interno dovranno passare circa 32.000 grappoli, considerando che ogni grappolo pesa 200 grammi e noi dobbiamo raccogliere 8 muletti da 800 kg ciascuno, in pratica sarebbero sui 6.400 kg. Facendo un breve calcolo si ottengono 32.000 grappoli. La parte interna della cantina la potrete vedere in seguito durante il video. Adesso io, prima di andare a vendemmiare, però devo occuparmi della realizzazione delle colazioni in agriturismo, che molto probabilmente in tanti di voi sapranno. Infatti noi abbiamo un agriturismo con 8 camere. Intanto la vendemmia la iniziano gli altri e poi li raggiungerò durante la giornata. Questo è il nostro agriturismo. Se volete intanto vi ricordo di iscrivervi al canale, che prima o poi arriveremo anche ai 200.000. Qua ci sono tutte le tavole da preparare. Tavoli preparati. Allora, una cosa che succede spesso durante le vendemmie è che anche se mi metto i guanti, a volte un po' di mosto va comunque sulle dita. Cioè sembra che ho le mani un po' sporche, vedete? In realtà sono pulite. Per fare andare via questo sporco qua si utilizza il limone. Adesso vi farò vedere. Allora ho preso una piccola fetta di limone e devo utilizzarla tipo come sapone, insomma, in questo modo qua. Strofinare per bene e dopo le mani diventano bianche, più o meno, dai, quasi del tutto. Però mentre aspetto che le persone finiscano di fare la colazione e dopo devo sparecchiare prima di andare nel campo, e volevo fare vedere però anche questo super modellino qua. Guardate che roba. Cioè in pratica è un modellino fatto in legno che mi ha regalato un iscritto al canale, che l'ha realizzato lui insieme a suo padre, di una delle casette mobili che abbiamo all'interno del campeggio. E infatti guardando i video ha preso dettaglio per dettaglio e l'ha riportato in scala, non so bene che scala sia, comunque l'ha ridotto molto di dimensioni e l'ha realizzato in legno. Guardate qua che robetta. Cioè guardate, ci sono addirittura i dettagli, non so, per esempio dello stendino lì sul lato, questo qua, e c'è anche il lettino, i tavolini e il cappello. Questo qua sarebbe il mio cappello, perché c'è anche al centro un piccolo pezzettino giallo, il logo del canale e il nome, la casetta viola. Ringrazio Gioele. Guardate qua c'è la dedica. Allora è arrivato il padre con il primo muletto da scaricare. Il problema è che non avevamo ancora avvicinato lo scivolo che serve per scaricare l'uva, questo scivolo qua, quindi adesso gli devo dare una mano a portarlo là vicino alla diraspatrice. Ok, posizionato correttamente. Visto che sono qua vi faccio vedere anche voi il primo svuotamento. In pratica questa è l'uva con cui faremo il vino rosso e rosato. Con quello alza il muletto, vedete quella leva lì fino sopra e poi lo versa. Lì c'è la coclea che adesso azionerà, ma vi faccio vedere poi nel dettaglio oggi pomeriggio quello che succede. Intanto adesso torno in agri perché bisogna finire là di sistemare tutto. YouTube. I make video on YouTube. If you want, Philip's Country. Have a nice day. YouTube. YouTube. Manca poco alle 11. Qui abbiamo più o meno sistemato tutto. Adesso posso andare nel campo a vendemmiare. Devo muovermi perché dobbiamo raccogliere 8 muletti e ciascun muletto al suo interno, come vi dicevo prima, ha più o meno 4.000 grappoli. Quindi c'è un bel po' di lavoro da fare. Mi sono messo gli abiti da lavoro e anche il cappello da lavoro e adesso posso raggiungere il vigneto con l'auto che usiamo per muoverci nei campi. Partiamo. Giulio! Ecco il Giulio. Devi arrivare. Ecco il Giulio. Eccolo. Cosa dici Giulio? Bene, era ora che venissi qua, Beh insomma, stavo facendo le colazioni là. Vabbè, dai. Com'è la vendemmia quest'anno? Un po'? Sì. Zio! La vendemmia è sempre un'attrazione. Per quelli nuovi sul canale, in pratica la vendemmia si svolge in questo modo. Tutti i grappoli li raccogliamo, li mettiamo all'interno di queste secchie azzurre qua e poi versiamo le secchie all'interno del muletto, come sta facendo mio fratello Lucas.
dobbiamo proseguire con questo lavoro finché non abbiamo raccolto 8 muletti come questo qua, dove all'interno di ciascuno ci stanno, come vi dicevo, più o meno 4000 grappoli. Bene, adesso iniziamo a lavorare. A quanti muletti siete arrivati? 2 ne ci sa. 2 basta, e bisogna farne 8. Oh, 2 che ne ho fatti 3. Eh no, questo è il terzo. Ma siete indietro allora? Hai detto che eravate abbastanza messi bene. Dai, avanti. Sono messi abbastanza male, non abbastanza bene. Prima il padre, quando è passato lì dall'agriturismo, mi ha detto che erano messi bene, invece sono solo a 2 su 8, cioè ne mancano tantissimi ancora da fare. Adesso, per non perdere tempo, farò un po' di riprese in POV con la telecamera in testa, zio. Vuol dire POV. Mi metto... Parla bene, ti dice, con la camera in testa, no POV. Ma è più veloce POV, capito? Si capisce più velocemente se uno dice POV. Sarebbe POV. Prendo la forbice. Oh, la forbice c'è? Ah sì. Forbice e secchia. E così si inizia a raccogliere l'uva per fare il nostro vino. Abbiamo già raccolto, ovviamente abbiamo già fatto un po' di vendemmia gli scorsi giorni, ma abbiamo raccolto una parte a macchina per l'uva che vendiamo insomma nell'altra cantina, e un'altra parte invece a mano. Abbiamo già raccolto il pino grigio e qualche vite di bianco che abbiamo all'interno dei vigneti. Io me li metto sempre i guanti, dopo alla fine si spaccano sempre sti guanti. Ma ascolta, se ne sono stati raccolti solo così, non facciamo mica in tempo per sera a farne 8. E 8 se tre mai. Oggi e domani che la pagano sì. Non tutti oggi. Non so, stamattina è venuto lì, mi ha detto finiremo presto. Ogni tanto mentre vendemmio qualche acino lo assaggio. Buono, per sentire se è buono. Grado zuccherino, per sentire il sapore. Sapore di sale. Ah, dobbiamo portare la musica, Giulio. A proposito, dopo facciamo una diretta, ho pensato, Giulio. Una mini diretta dal cellulare sul secondo canale. Il padre è andato a vuotare il muletto, noi restiamo qua a vendemmiare, continuando a tirare giù. Guardate che bei grappoletti. Giulio! Quindi con questo siamo a 3? 3 o 4? 2 e mezzo. 2 e mezzo. Ce n'è di strada da fare. Siamo indietro. La raccolta dell'uva è un lavoro semplice ma lungo da fare, impegnativo. Ecco che è tornato il lughetto. Svuotiamo tutto. Vai lughetto. Questa è la terza, vediamo quanto lo riempiamo in base al numero di secchi. C'è la quinta, sesta, settima e ottava. Sapete quanti grappoli ci stanno dentro il muletto, Giulio? Napoli. Dai, prova a dire. Visto che lo zio l'altra volta ha indovinato il carro di frumento, approssimativo, ovvio. Se un grappolo potete dire che non ci mitai. Bravo. 1500. Lo zio dice 1500. Peserà 2 in grappoletti. Può essere 4000. Bravo Giulio, 4000. Ci hai indovinato. Stavolta è andato più vicino al Giulio, zio. Ti ha fregato? 4000 perché di media pesa 200 grammi un grappolo. Sono 8 quintali, 4000 grappoli. Ok, abbiamo riempito anche metà di un altro muletto, però adesso è mezzogiorno, quindi è ora di tornare a casa a mangiare e fare una piccola pausa. Ritorneremo durante il pomeriggio. Ci mancano altri 4 pieni. Si torna a casa, Giulio! Aria, via! Eccoci arrivati in taverna. Finalmente è ora di mangiare. Madre! La madre ha Non preparato. inquadrare me, inquadra il piatto. La madre ha preparato qua la pasta. Ecco il ragù, madre. Il ragù alla bolognese. Adesso un po' di pasta, poi un po' di verdura e poi si torna nel campo. Io e Giulio dopo mangiato faremo anche una breve diretta. Oppure verso sera. Dopo sera, dopo. Verso sera. Così siamo belli rilassati. Siamo un po' tesi e sono un po' troppo nervosi. Proviamo a fare una diretta sul secondo canale. Per chi non lo sapesse, Alessandro Filippi si chiama. Vediamo Giulio che mangia la prima forchettata. Si sente un po' osservato, Giulio. Abbiamo finito di mangiare, sono le 13:31 e è ora di tornare nel campo, anche perché abbiamo altri 3 muletti e mezzo credo da raccogliere. C'è un bel po' di lavoro da fare ancora. Vediamo se riusciamo a finirlo. E stasera diretta col Giulio. Questa mattina abbiamo raccolto 3 muletti e mezzo più o meno e oggi dovremo farne altri 4 e mezzo, quindi vediamo se ce la facciamo. Diciamo che abbiamo una cosa a favore, però che l'uva è un po' più grande di stamattina. Zio, te cosa dici? Mettendoci un po' di impegno probabilmente ce la facciamo.
Altro muletto fatto, adesso ne mancano altri 3 e speriamo di riuscire perché sono già le 2:30. Abbiamo 3 ore. In pratica dobbiamo farne uno all'ora. Ce la faremo, Giulio? No, Non ce la faremo? per le 6 forse. Comunque adesso abbiamo anche un altro aiuto. Infatti quando tornerà il trattore porterà anche la cassa Bluetooth con la musica di Ego Power. Ho fatto un video unboxing un po' di tempo fa. Quella darà il ritmo. Cercheremo di andare al ritmo, Giulio. Ecco, adesso dove ho messo la forbice a proposito io? Ecco, ho perso la forbice. Devi cercarla. Ah, è qua, dai, l'ho trovata. Eccola qua. Trovata. Allora, aspettiamo che torni il trattore con la musica, così poi ve la faccio sentire anche all'opera. Bella potente, ci sta bene qua. È arrivata la cassa con la musica. L'ha presa Luquez. Eccola lì. Adesso la accendiamo così vi faccio sentire la potenza. Qua c'è la batteria e questa è la cassa. Potenza. Ok, pronti? Potente! Oh, molto meglio, ma molto meglio. Proseguiamo che restano altri 3 muletti da fare nel più breve tempo possibile. Cioè abbiamo 3 ore in sintesi. Meno ormai, perché sono già le 14:49. Siamo a metà del secondo muletto pomeridiano, insomma, quindi ce ne mancano altri 2 poi. È arrivato il momento dei balli di gruppo. Adesso basta canzoni, se no mi bloccano il video per copyright. Ogni tanto bisogna fare una pausa e bere un goccio di acqua. No. Buona? Adesso ci stiamo spostando, stiamo andando vicino all'agriturismo, che c'è l'uva un po' più bella, infatti ovviamente quella che utilizziamo per fare il vino all'interno della nostra cantina. Cerchiamo di raccogliere insomma quella più bella possibile. Quindi spostiamoci, torniamo giù. No! Sono andati a vuotare il penultimo muletto, dopo ce ne manca un altro e intanto noi ci siamo spostati da un'altra parte ancora, sopra il monte siamo venuti, perché quest'anno l'uva bisogna andare a cercarla, quella più bella, non è come gli altri anni, no Giulio? È così, non c'è niente da fare. Questa era l'ultimo secchio da svuotare, adesso andiamo giù in cantina che vi faccio vedere come funziona la diraspatrice e come facciamo il vino, insomma, in generale. Abbiamo finito per oggi la vendemmia dell'uva per noi, vi racconto come funziona la procedura, insomma, come facciamo il vino. Ecco, per prima cosa deve alzare il muletto come ha fatto per tutti gli altri 8 che abbiamo raccolto e versarlo all'interno di questo scivolo qua, il quale poi va dentro alla coclea. Adesso l'uva, come avete visto, è scesa, entra dentro alla coclea che c'è qua sotto, quella lì ruotando porta l'uva all'interno di questo tubo qua, e mentre tutti gli acini, il mosto eccetera viene spinto all'interno dalla diraspatrice, tutto lo scarto e la parte interna del grappolo viene buttata fuori nella parte sinistra sempre dell'attrezzo. Aiutandosi col forchino riesce a buttare in modo più veloce i grappoli dentro la coclea. E poi questa invece è la parte della cantina, eccola qua. A volte il tubo a cui è collegata la diraspatrice passa prima all'interno di questo macchinario qua, che è una pressa e serve per dividere la parte della buccia degli acini, insomma, dalla parte del mosto, e quindi permette di mettere all'interno delle botti solamente il mosto. Tuttavia, siccome stiamo facendo il vino rosso, per adesso lasciamo il mosto insieme alla buccia per dargli il colore, e quindi come potete vedere il tubo va direttamente dentro la botte là. Dentro alle botti di questo tipo ci stanno 5.000 litri, un bel po'. L'obiettivo è quello di terminare di scaricare tutta l'uva e successivamente dovremo pulire la diraspatrice, e in mezzo credo che faremo anche la diretta col Giulio, come dicevo oggi a mezzogiorno. Ecco che ha finito, svuotata completamente. La parte positiva del lavoro è che almeno oggi non dovremo pulire anche la pressa, quella che vi ho fatto vedere prima che c'è all'interno della cantina, ma solamente la diraspatrice. Adesso Luquez sta caricando tutti gli scarti nel muletto che butteremo nel lettamaio. Bravo Luquez, lavora, fai i muscoli. Aria, Ari! Ciao Aria, cosa fai? Anche la vendemmia?
Questa è l'ultima parte del mosto che resta all'interno del tubo, e per diciamo buttarlo all'interno della brenta, come la chiamiamo noi, della secchia gigante, il padre passa in quel modo qua, alzandola da una parte, e quindi adesso uscirà tutto il mosto. Non esce niente, zero. Ma dove sei partito? Perché è intasata? Vedi? Troppo fissa, troppo fissa. Vediamo se riusciamo a farla uscire, magari partendo da più indietro. Cosa vuoi fare? Quando mi fuori l'acqua te la butto nelle scale. Ah, quella che sta buttando all'interno è acqua dell'acquedotto. In pratica la strategia è che appena la vedo uscire un attimo, non vedo il mosto ma lo vedo un po' chiaro. Vedete, questo è tutto mosto ancora. Devo stare super attento perché appena esce chiaro devo farlo uscire. Quanto mosto che c'è ancora? Eccola. Non si butta via niente qua. Adesso bisogna lavare lì fuori. Però prima facciamo una pausa, dai, così facciamo la diretta con Giulio. Giulio! Are you ready for diretta? Ok, iniziamo con la diretta. Spero che sia dritto. 3, 2, 1 e siamo live in teoria. Adesso vediamo se funziona qualcosa. Mentre faccio la diretta adesso sistemo qua, devo finire di pulire la diraspatrice. Prima non ho registrato quanto era sporca perché l'ho fatto vedere direttamente in live. Se volete la trovate nella live del secondo canale. Comunque era sporchissima. Questo è tutto quello che c'era dentro, insomma. Quindi spegniamo la corrente per sicurezza, tiriamo via proprio il cavo. Posso pulirla all'interno. Una volta che l'ho pulita per bene con la canna dell'acqua, poi la richiudo e gli do una pulita da sopra. Insomma, continuo così finché non viene totalmente pulita. Si incastra sempre qua, tanto sporco, vedete che roba. Oh, mamma mia, per poco rompevo la videocamera, mamma mia. Devo stare attento perché questa non è la GoPro. Attenzione. Abbiamo finito di pulire, in pratica alla fine ha pulito il padre perché è arrivata un'altra piazzola e sono dovuto andare a fare un check-in e quindi ci ha pensato lui ai lavori. Eccola qua la diraspatrice, guardate la coclea, perfetta. Adesso c'è tutto il vino all'interno delle botti. Testeremo il grado con il mostimetro, permette di vedere il grado babo del mosto. Mosto 17. Dai, buon. Questo è il mosto che abbiamo raccolto. Adesso ci sono altri passaggi da fare, ma questi ci penserà il padre. Per adesso il mio lavoro è finito. Faccio vedere solamente i lieviti che vanno messi all'interno del vino, che servono per Fare la fermentazione. corretta. Corretta. Aiutano la fermentazione. Eccoli qua, questi sono i lieviti. Va bene dai ragazzi, spero che anche questo video vi sia piaciuto. In caso positivo fatemelo sapere lasciando un like e iscrivendovi al canale, e noi ci vediamo nella prossima puntata. Ciao a tutti.